Moltitudine è una via che ho aperto all'inizio degli anni 81 insieme a Luca Mozzati, il Nano Malefico. Con lui ho fatto parecchie vie nuove all'Angelone, al posto del Calestinto, alla costiera Morgana sul lago a Varenna. E niente, un giorno abbiamo lasciato l'Angelone e siamo andati a vedere se potevamo mettere dentro qualcosa anche a Baiedo. Abbiamo individuato questa linea e l'abbiamo salita velocemente come facevamo quei tempi lì, insomma. Il tiro iniziale è abbastanza lungo sul pilastrino, aveva riservato un passaggio abbastanza complicato, però abbastanza in linea, insomma, con quello che eravamo abituati a fare. Poi dopo abbiamo fatto il tiro in comune con Solitudine, il tiro facile, di fianco non c'era possibilità di muoversi altrimenti. Sulla placca superiore abbiamo seguito una linea tutta a destra, indipendente, fino a uscire nel bosco sommitale. Il tratto più duro era dopo i primi 40 metri di placca, molto articolata, abbastanza facile. Diciamo c'era la placca sommitale che era piuttosto liscia, per cui ci siamo tenuti vicino alla fessura dove è percorsa dalla Solitudine, andando a sostare in cima a questa, ecco, con un tratto obbligato di placca, piuttosto impegnativo, anche se abbastanza in sintonia con lo stile nostro di quei tempi lì, ecco, c'erano questi 10 metri che avevamo valutato sesto inferiore, che era per noi era già una valutazione abbastanza impegnativa. La via l'abbiamo chiamata Moltitudine perché è un po' così in opposizione con la vicina e già super classica Solitudine. Abbiamo detto adesso quella è la Solitudine, noi faremo la Moltitudine. Non ci sono altri motivi, ecco, era un po' una cosa canzonatoria nei confronti degli amici lì del gruppo Condor, che amici allora erano, diciamo, i nostri concorrenti diretti. Ecco. Comunque tutto bene, adesso la linea è un po' diversa, la spittatura che è stata fatta, diciamo, non rispetta il nostro percorso originale. Amen, va bene così, va bene lo stesso. Una volta che siete sul tiro della placca sommitale, guardate a sinistra, guardate un po' dove siamo passati su noi senza tanti spinte. E basta, fatevene una ragione. Se volete provare, provateci, non fatevi male e via così.